Ho appena fatto il bagnetto alla mia bestiolina, adesso andiamo a spettinare e a pulire con questa spazzolina nuova, pronti via! Prendiamo il tubicino, andiamo ad inserire la nostra spazzolina, andiamo ad inserire anche il tubicino all'interno del nostro aspirapolvere e proviamo! Siamo pronti, accendiamo la macchina, qui a spira e facciamo così! E come ho fatto il bagnetto? Guardate, il pelo morto viene via e lo raccoglie! Guardate quanto pelo morto che ha, guardate! Senza sprecarlo, buttarlo in giro! Questo che deve via è tutto pelo morto, ragazzi! Che non va in giro per casa, perché io lo prendo e lo metto dentro e noto qua! Eccolo! Eccoci qua, siamo pronti Pronto tutto il pelo morto Faccio vedere che qua dentro Guardate quanto pelo morto Questo è tutto il mantello sopra Che mi dà fastidio specialmente d'estate Ora moreno Che sei bello adesso, bello profumato e pulito